5 Res Nova RL, 6 Raritas PF, 7 Redavald. In seconda fila 9 Revasca Jet, 10 Rocket. Problemi per Res Nova RL, si ritrae tutta l'ala esterna, discosta Rocket. Emerge Regina Bibo che scavalca Romy Laser, l'errore di Revasca Jet che provava a sfondare dalla seconda fila quando si va all'imbocco della prima curva. La squalifica per Revasca Jet dopo lo strappo iniziale in 14.5 al comando Regina Bibo. Nei confronti di Romy Laser in terza posizione Regina Devil. Precede Regina Prix, poi Redavald, al largo Raritas PF. 400 a tirare indietro, 31.5 con Regina Bibo che ora controlla la situazione. I primi 600 metri in 49 chiusi con una frazione in 17.4, si va da treno praticamente, Regina Bibo in evidenza, Regina Deville che prende la via del largo, andando al lato di Romy Laser. Mezzo miglio in 1.6 abbondante, 17.2 anche a questo parziale. Praticamente non hanno fatto nulla sino adesso con Regina al comando su Regina Deville. Poi Romy Laser, Raritas PF per linee esterne pedinata da Res Nova RL al completamento del chilometro iniziale. In 1.22.4. 5.50 alla conclusione con Regina Bibo al comando. Una tonda lunghezza su Romy Laser, poi Regina Deville per buchi, Regina Prix e Redavald all'imbocco della piegata conclusiva, 14.7 si allunga adesso con Regina Bibo al comando, ma Regina Deville va in pressing, insiste Regina Deville che prova a rimontare la battistrada, Romy Laser che è in terza posizione, quando le cavalle fanno il loro ingresso in retta d'arrivo, Regina Bibo al comando, Regina Deville al largo, è un arrivo reale con Regina Bibo che si mantiene in evidenza, Regina Bibo che sfugge a Regina Deville, mentre al terzo posto Romy Laser si salva da Redavald. 2.7 il rotolo, 29.9 la chiusa, la vittoria molto tattica per Regina Bibo, 1.19.4, i colori della scuderia Carol Auto di Giovanni Donatelli, 2.10 al totalizzatore per la Kicktail di Maurizio Sibilla. Regina Deville che comunque ottima, seconda al terzo a buona quota, termina Romy Laser, 2.4.1 l'arrivo ufficioso della seconda.